Quando, come un coperchio, il cielo basso e greve schiaccia l'anima che geme nel suo tedio infinito e in un unico cerchio stringendo l'orizzonte, fa del giorno una tristezza più nera della notte, quando la terra si muta in un'umida segreta dove, timido pipistrello, la speranza sbatte le ali contro i muri e batte con la testa nel soffitto marcito, quando le strisce immense della pioggia d'una vasta prigione sembrano le inferriate e muto, ripugnante, un popolo di ragni dentro i nostri cervelli dispone le sue reti. Furiose a un tratto esplodono campane e un urlo tremendo lanciano verso il cielo, così simile al gemere ostinato d'anime senza pace né dimora. Senza tamburi, senza musica, dei lunghi funerali sfilano lentamente nel mio cuore. Speranza piange, disfatta, e angoscia, dispotica e sinistra, pianta sul mio cranio diverso la sua bandiera nera.